Gli ultimi dettagli, ci siamo, tra pochissimo inizia la 16ª Pan Cagliari Respira qui in piazza Marco Polo a Cagliari. Tutti pronti, a tra poco. Camera 1 in onda. Tra sabato 30 novembre e domenica 1 dicembre è andata in scena la 16ª edizione della Pan Cagliari Respira, la mezza maratona che ogni anno riunisce atleti e non solo provenienti da tutto il mondo. Una dimensione internazionale figlia dell'impegno del Cagliari Marathon Club, che ha fondato la manifestazione e che ogni anno lavora all'organizzazione grazie anche ai patrocini di Regione, Comune di Cagliari e di tutti gli enti e gli sponsor che collaborano. Insomma, è una grande squadra alla quale si aggiungono più di 300 volontari il cui impegno è fondamentale affinché tutto vada per il verso giusto. Il risultato? Un percorso di 21 km che unisce alcuni dei luoghi più famosi e più affascinanti del capoluogo della Sardegna. Partenza da piazza Marco Polo in direzione del centro della città, ammirando subito la Basilica di Bonaria. Passando poi per via Roma e per le vie del centro, con tanto di saluto alla statua di Carlo Felice. Giù verso viale Santa Vendrace e via lungo viale Trieste, poi nuovo passaggio in via Roma, stavolta lato porto, per tornare verso piazza Marco Polo e da lì involarsi verso il lungomare Poetto, dove si viene accolti da meravigliosa vista dalla Sala del Diavolo. Dopodiché si entra nel parco del Molentargius e infine ci ritorna in città, in direzione dell'arrivo, situato all'interno del polo della Fiera di Cagliari. A tagliare il traguardo per primo è stato il kenyota Simon Kibet Loitanyang dell'Atletica Vomano, che ha bissato il successo dell'anno scorso chiudendo con il tempo di 1 ora 6 minuti e 57 secondi. Al secondo posto Khalid Bari, mentre sul gradino più basso del podio si è piazzato Rashid Benhamdan, alla sua prima partecipazione. Siamo con il vincitore Loitanyang, secondo successo consecutivo alla Pan Cagliari Respira. Partiamo da qui, la gioia, le emozioni di questa vittoria. Sì, sono molto contento di vincere per la seconda volta. È una bella occasione perché è ben organizzato tutto quanto e poi la zona qua è bella, quindi è stata una cosa molto divertente per me. Poi quest'anno tempo migliore rispetto all'anno scorso, meno freddo, meno vento e infatti poi dalla parte del Poetto in poi sei scappato. Ecco, sì, quindi poi le sensazioni erano buone, quindi sono contento che sono riuscito a abbassare anche il tempo dell'anno scorso. Quindi l'hai abbassato alla fine, sembravi essere proprio a margine, hai spinto alla fine. Sì. Verso il Molentargius guardavi molto il tuo tempo, si vedeva. Per abbassare. Quindi in generale sei soddisfatto? Sono soddisfatto, sì. L'anno prossimo ti rivediamo qui? E speriamo bene, sì. Speriamo bene che ci sarò ancora. Qualche ringraziamento finale? Il ringraziamento va a tutti gli organizzatori della gara e poi il mio allenatore, poi la squadra mia, quindi sono il ringraziamento a tutte le persone che mi dava il tivo, sono tutte persone qua, sono gioiosi. Ecco. Ricordiamo il nome della squadra? È Atletica Vomano. Tra le donne, invece, la migliore di tutte è stata la solita Claudia Pinna, che a quasi 47 anni, compiuti 3 giorni dopo, ha ottenuto la sua 9ª vittoria, nonché la 3ª consecutiva. Un risultato straordinario per la fondista del Cus Cagliari. Sono 9, non la smetti più, sono 3 di fila tra l'altro, se non sbaglio è anche la prima volta che vinci 3 anni di fila. Perdo il conto, sinceramente non ci penso, ecco, ogni anno mi rimetto in gioco e quello che viene viene. Quindi sono orgogliosissima e felicissima di aver contribuito
a questa bellissima manifestazione. Sono molto soddisfatta, grazie. Il miglior regalo di compleanno, nei prossimi giorni 47 anni, settimana prossima, ed è ancora filo da torcere a tante altre. Si parlava di questa sfida con Elisabetta Urru, alla fine la regina della Pancagliari Respira resta ancora la regina. Sì, è stata una bella gara, è molto impegnativa, bravissima Eli, brava veramente, è stata... sì, che dire, si fanno sentire gli anni, devo dire, però sono ancora qua, grazie. E corsa è stata faticosa, un po' meno dell'anno scorso? Sì, effettivamente un po' meno dell'anno scorso, nel senso che non c'era quel vento fortissimo, il vento un po' si sentiva un po' a rientro, però era più gestibile rispetto allo scorso anno. È una bellissima giornata oggi, il sole ci ha accompagnato, quindi siamo davvero una regione fortunata e Cagliari si presta a queste manifestazioni. Spero che sia tutto bene il traffico, che i cittadini non si siano arrabbiati più di tanto, perché Cagliari merita di avere questi e più numeri. L'ultima domanda, l'anno prossimo puoi provare a fare un qualcosa di incredibile, fare 10 vittorie con la doppia cifra, ci si prova? No, aiuto, è tosta, io vivo la giornata e devo andare passo passo, non posso programmare più di tanto, se starò bene sarò di nuovo qua. Ma la Cagliari Respira non è solo competizione. L'obiettivo del presidente del Cagliari Marathon Club Paolo Serra e di Ivan Onnis è sempre stato quello di rendere la manifestazione accessibile a tutti. Infatti, oltre alla mezza maratona ci sono 2 gare non competitive, la gara di staffetta per chi vuole dividere il percorso con un'altra persona e la 6 km, a cui solitamente partecipa chi più che correre preferisce fare una passeggiata immersiva come poche. Ce n'è stato proprio per tutti, anche per i bambini, che il giorno prima hanno potuto divertirsi grazie alla Kids Run, disputata nel polo della fiera. E poi il vero passo avanti di questa edizione, i Meets, dei convegni in cui lo sport è stato affrontato sotto tutti i punti di vista, dalla salute alla solidarietà, al turismo, fino alla tecnica e alla performance. Alla fine dei giochi è stato un successo sotto tutti i fronti e a dirlo sono i numeri, più di 2300 partecipanti, cifre da capogiro che non possono che inorgoglire il Cagliari Marathon Club. Con Paolo Serra adesso sì, alla fine della 16ª Pancagliari Respira, un successo sotto tutti i fronti, un'altra vittoria per Loïc Tanyang, un'altra vittoria per Claudia Pinna come l'anno scorso, insomma, da cosa vogliamo cominciare? Beh, sicuramente dal fatto che confermiamo una bellissima gara, appunto una soddisfazione grandissima da parte del Cagliari Marathon Club per aver realizzato questo piccolo gioiellino, insomma, che è un regalo alla città di Cagliari e speriamo che questa venga percepita veramente da tutti. E così sembra essere. Per quanto riguarda i risultati, diciamo che erano quelli che grosso modo avevamo preannunciato, ecco. Abbiamo indovinato anche il secondo e anche la seconda. Va bene così, però spoilerate troppo. Visto il parterre c'erano poche possibilità di sbagliare realmente, però siamo contentissimi, bellissima giornata. Giusto un filo di vento nel parco del Molentargio, spero va bene così. Ma oggi ho visto atleti più contenti comunque, almeno da quel punto di vista rispetto all'anno scorso, anche per la temperatura, non solo per il vento, però ecco la cosa che più mi è piaciuta dal punto di vista un po' più esterno, la grande partecipazione alla staffetta, alla 6 km, è veramente un ambiente che è rimasto vivo anche intorno. E questo forse è la vittoria più grande, perché portate chiunque ad essere qua presente, anche quelli che poi non sono dentro l'ambiente o magari i più appassionati, e questo vi rende un evento importante. Infatti le 2 non competitive che hai citato, appunto la mezza maratona staffetta e la 6 km, rappresentano il polso della situazione, vuol dire che c'è una partecipazione anche da parte di quelli che normalmente non sono degli agonisti, che non corrono ma corrono così per diletto, come dire, è come vogliamo appunto propagandare noi nella società. Ecco, abbiamo parlato anche durante la diretta dei meets, degli incontri, la presenza di Dalia Caddari, insomma veramente ne abbiamo di tutti i colori questa volta, non resta che quella domanda lì. L'anno prossimo 17ª edizione, immagino che ci sarà ovviamente, da cosa si parte per renderla ancora più grande? È difficile alzare l'asticella, però qualcosa ce la inventeremo. Va bene. Quanto dura la pausa prima di rimettersi a organizzare?
ma stiamo già organizzando, è un continuo. Anche a Natale proprio. Ci incontriamo tra di noi, siamo un gruppo di amici che...